allagato, dici, vero? Ah, deve essere l'acqua di lì. Ah, hai messo acqua? No, l'ultimo che ho messo. Dove l'hai messo? La Cagliari, Ah, quello fa così sempre. Alla fine, ho capito. capito, quando non lo uso, boom. Allora, Dritta? dritta. Puoi mettere il Google Maps? No, adesso no. Allora, va bene. Lo metto quando prima di Sassari. Ah, ok. Stavo sudando con Quando? adesso, non vedi che sto gocciolando d'acqua? L'hanno aggiustato, però non si vede niente. L'hanno aggiustato per non vedere. Non si vede, un pochino più girato verso il basso, così non si vede solo il cielo, si vede. Hanno messo uno specchio per vedersi solo il cielo. Ah sì, è vero, questo plastico che è lì, quando riempo d'acqua, no? Utilizzo dopo un po', quando rimane un po' lì, trasuda. Però non è bucato, l'ha già controllato il signore. C'è niente fatto bene, che buffo. Vero? Caldo, bello i colori, guarda che bello. Ma l'ha voluto lei o è nato così? No, il buca. Ma magari è un altro tipo. Ok. Perché di solito è lilla. No, È viola, vero, è violaceo. vero, non era mai stato No. di quel colore. Queste sono Mi Nespol. sono messa a Nespol. ecco. A me non mi piacciono queste che sono qui, non crescono dolci come in Perù, zucchero. Dici? No, l'ho io mangiato per anni qui, L'hai assaggiato? sempre. E Quelli cos'è? Asprino? sono asprini, a me piace il zucchero. Anche quelli che ci sono, che stanno a vendere 5 euro ieri. Poi li ho mangiati, sono acidi. Le fragole secche, marce. No, per le fragole ho detto cosa. Non avete le... Che li fanno arrivare dalla Allora, Spagna. voi non siete per le frutte. Allora, mettetevi l'anima in pace, mettetevi l'anima in pace. Non avete frutta. Che cosa state lì a tirare il prezzo? Fai vedere un colore della frutta. Vai a vedere marcia, acida. Stop. La frutta qui non si tocca. Per quello che gli indiani fanno solo, vendendo frutta. Quelli si arrivano sani. Come mai? La frutta dagli indiani arriva sana. È dolce. Questa qui è merda. Sarà che gli indiani non le congelano. Il rotatore a sinistra. E comprano in pochissima quantità. Deve essere quello, vero? No, io ho letto delle fragole che fanno arrivare dalla Spagna e sono. No, dai, adesso Sembrano belle ma sono. acide. A me non piace la fragola, quindi non ho questo. 1719 peluffo. Cosa sarà? In altri paesi 1400. Poi io sono contenta perché io chissà cosa ho imparato. Ieri notte li ho lavato bene con dell'acqua, a posto. Devo abituarmi a lavare i denti e anche gli occhi. Non ho bruciore. L'aria qui è pulita, non è aria di Madrid, capito? Qua ho tutto sudato qui il collo, una cosa. No, non voglio che ci
siano i buchi perché sennò mi cade tutta la lavoro. Io lo so che lo perdo, io lo so. È un vecchio modello ma è ottimo. Lo sorpassa, Chiqui? Sta arrivando un'altra. Sì, sorpassa. Ombrelli o ombrelloni da spiaggia, si aggiustano macchine a gas, abbiamo pezzi di ricambio di ogni tipo di fucile a gas. Però c'è l'acqua. È tra sudore. Perché anche a Cagliari, in via Liguria l'ho visto. Anche dietro. L'ho visto quando cola l'acqua. E Quando... davanti e anche dietro. Come dietro? L'ho visto adesso. Ma può darsi Ma che sia una del- cosa è olio, eh? C'era l'olio lì di non so chi, Ah, l'olio... E l'acqua si serve già evaporata, non lo vedi tu. Col caldo che c'è. Quello è olio. Stai perdendo olio? non credo. Che ha l'ape. Che merda butta quello. L'ho visto prima, non ti preoccupare, l'ho già visto quello. Pensi che io non guardo. C'è una chiazza lì. Due ce n'erano. Quello è- ma neanche lì, non li calcolo. Non è la mia. Ci ho pensato perché ho parcheggiato proprio indietreggiato bene, capito? Dove c'era la macchina. Non volevo mettermi lì. Perché ho detto, se buttano una ciriglia di sigaretta, qualcosa mi prende fuoco alla macchina. Quello è olio, no? Questo che no, cazzo, buttala per là. Non so se i cinesi non hanno intelligenza, io non lo so. Però un prodotto comprato italiano. Guarda, questo 10 litri. Ah no, io non corro. Corri questo? Dal Corte Inglese. Ah, sì. Che con l'uso ha perso certo, la doratura, no? Sorpassati, io non corro, perché c'è il limite, vero Chiqui? Ma io sono a 60. E non corro. Dai un goccettino d'acqua in bocca. Che caldo di merda. Grazie papito. Ma tu sei provveduto, ma no. A te ti tengo come bambino provveduto. Sei un provveduto. Io sono una pazza curiosa. Oh, ieri una sarda non l'avrebbe fatto il lavoro di ieri. Ma domani, perché domani è tardi per me. Io sono come il perrito, voglio vivere subito, 24-48 ore di giorno. Oh papi, però quando le giornate sono di fuoco, dove si sta meglio? A Cagliari o a Reo?
fuoco proprio, che muori, arriva, arriva. Cioè, la Turchia nos ha adelantado, come si dice in italiano? Ci ha sì, sorpassato. Ci ha? Sorpassato. Sí, ma per il tempo. Se ha adelantado con el calor. Ah, Ci ha? ci ha... Che si dice? Aspetta, ce l'ho, ho capito quello che dico. Ci ha superato. Superate. Ah, la Turchia ci ha superato come temperature. Sì. Eravamo alla pari, Ha piovuto all'altro ieri. Adelantare vuol dire andare avanti, quindi superare. Ok, ci ha superato come temperatura, così è preciso. Potevamo andare alla pari, invece no. Adesso non dà marcia indietro il tempo, vero papi? Non scendono i 20 gradi che è successo ad aprile. No, quello no. Aprile è Vedi pazzesco. che questo è il periodo che si possono mettere queste giacche. No, io non ce la faccio, io brucia sì. troppo. Vabbè, siamo diversi, io sto lavorando, perché ho le braccia esposte al sole. Io qua ho un braccio nero e l'altro bianco. Farà caldo. Nudi. No, ti stavo chiedendo la cortesia se mi potevi ricordare dove si sta meglio quando fa quelle giornate di fuoco che non puoi toccare neanche le maniglie di niente. Si sta meglio qui o no? Si equivalgono. Se equivalgono, vero papi? Ma sarà 1 grado in più, 2 gradi in più però. Dove? Qui? Eh, Ah, qui è più caldo di Cagliari. un pochino, ma po'. 1 grado, 2 gradi. Aspetta che qui passano le corriere, ho paura. Bellina la mia macchina. Ormai ci ha accompagnato molti anni, vero? La signorina. Un momento bliss, Questo signore è troppo fuori sede, io come faccio a passare? Questo perché merda si è parcheggiato qui, ti rendi conto? Ho visto che stanno facendo. Stava facendo coglionate. Questi, con questi lavori. E questi non intervengono, non possono farlo, anche se è un'edilizia. Qui non è l'orario, la gente va a lavorare. Perché non lo fanno dopo la mezzanotte, dico io? O via Roma ancora così? Ma sì, sicuro che devo fare quel video, non è che mi odiano poi i sardi che fanno Io lo turismo. volevo fare. Ma poi la gente che fa turismo non vende, papi, Si dovranno attivare. Adesso che cosa stanno facendo? E stanno affittando. Qui a sinistra. Qui a sinistra, perdonami, ero distratta qui, tipo Cagliari, così. Cosa stanno facendo? Aspetta chi? Non stanno risolvendo il problema. Niente. E allora è meglio smerdarli. Proprio adesso che la gente dice, c'è questo video che ho visto dicono in YouTube o in TikTok, perché io lo metto anche in TikTok.
tutto in tutto un metro. Non è a 20.000. sedersi e a Ah, prendere, e a prendere no, ma gli chi stipendi. rovini? Ai politici o ai ragazzini che lavorano affittando per la Sardegna? I politici, gli smer. Ah, allora lo faccio. Ah, ecco perché si lavano bene la lingua e non vogliono che pubblichi quello. Hai capito? Mi metto nel blog. Io Oh, farei, l'hanno aggiustata. Check. io farei una fotografia di un, come si chiama, di un anfiteatro in Turchia o in Tunisia. Che marcia ho? Terza. 20 gradi. Eh sì, l'ha messo. Non sto dicendo guarda. 20 gradi sì, Ci sono perché adesso ieri 20. notte ho controllato, Controllate. anche a San stati a 20 gradi. Sì. Da qui papà. Rotatori a sinistra? Aspetta, devo guardare. Qui, vero? Sì. Devo guardare. Agrumilis, secondo me il cardiologo aveva dato plastica buona, nuova, un casino così, me la sono presa io. L'aveva Ma presa sei presa una traversina? Sì, tutto. Sono minuscoli, si aprono così, però sono così. Non occupano spazio. E la plastica mi aiuta a proteggere un po' la lavatrice. La lavatrice andava messa in cucina. Si è La lavatrice andava rovinata messa in cucina. Ho visto altri video dove mettono anche in cucina, in bar. Si è rovinata la lavatrice, però, In bagno. però quello ho voluto fare a modo suo. Tanto abbiamo la lavatrice rovinata. Finché va, va. Quando non va più, non va. Non la voglio neanche. Restiamo noi due in casa, giusto? Non entrerà più altra gente, vero? No. Ok. Finché va, va, poi prendo la butto. Tutta roba lì che è merda, accumula polvere. Noi veniamo qui d'estate, poi all'anno una volta per forza. Forse ci si deve rovinare. Guarda per quello. Ma non c'era lo spazio per mettere la lavatrice. Ma si comprava più stretta. A metterla nel, come si chiama? Nel garage, no? No, no, forse non mi sono spiegata. Ci sono lavatrici ancora più piccole, Ah, ho capito, più quelle strette. strette. A Più quelle alta e più stretta. più strette. L'altezza è uguale, più stretta, poco poco. E fare il tubo lì, perché lì è tutta rovinata. Dietro la pompa quella si è tutta marcita. Io la uso, però mi ha dato fastidio veramente. Il deterioro che si fanno lì le cose, proprio deterioro. Ma tutto si deteriora. Sì, ma quella era nuova. Guarda anche le macchine che dormono nella strada, Come questa. come si deteriorano. Se invece dormono In in garage si garage, conservano, durano di più come carrozzeria, Esatto. non li rompono, è vero. Però la messa a punto la devi fare ugualmente. l'ha messa a punto con la... Ma io no comprerei un box per una mai. No, A meno che non sia una Ferrari e io sia miliardaria, ma no, io sono comune mortale povero. Siamo felici, vero? E no, non ce ne accorgiamo che siamo felici. Poverino, Memo prima di morire trascorreva tutte le sue serate su in alto in cucina, guardando il forno, l'ale assata, con un perrito, tenia
aveva un carrino, Chi? Memo. Ah, Lo vedevo seduto lì, solo, pensando. ecco. Sono Ma ricordi che fanno crescere. poi a 76 Anche anni. io Mangia la mela, banana, no, ma era la cioccolata. lascialo perdere. Adesso non ne Adesso voglio più, non entra più in casa mia cioccolato, solamente caramellito che va intero in bocca. Carote e mele, quello lo può mangiare anche in casa. Se cade per terra un pezzettino di È mela non andato fa qui a niente. sinistra. A passito, A qui sinistra. ho paura, perché Ah no, no, forse abbiamo sbagliato. Papi. No, rotatoria, rotatoria. Ma ti ho distratto, vero? Ancora rotatoria. Che belli colori. Qui? Qui papacito. Qui. Questa. Ah, questa. Sì. Aspetta, Cicci. Piano Sì, piano. sì. Ah. 112. Oh, tu te la sai a memoria. Ah, Adesso dobbiamo fare 112 km. Che ora sono? no, anche qui. Bello, un orologio. Finite le storie delle batterie. Mi orologio. Attenzione che devi girare qui a sinistra. Ah, come loro. Non so come stavo filmando Mercadona e mi passa questa Ferrari. Non ho sentito rumori. Guarda, ho detto, caspita, ci sono spagnoli lì. C'è un garage. Ma meno male che qui c'è fresco. Freschecito. Troppo caldo sotto casa. Oh, da me si sono stancati di chiamarmi. Non mi chiama più nessuno. Ecco. E siccome ho attivato quella cosa, non avere la suoneria, l'allarma della chiamata, Ah, adesso è meglio. No, pace, io vedo che gli altri squilli il cellulare, anche stanno facendo una live e squilli. ah. No, a me. Io perché sto lavorando vedo che ti chiami tu, ma non perché io debba essere disturbato. Era da venirmi depressione. Squillava, ti ricordi? A te ancora, vero? Poco. Poco perché non rispondo più. Ah. Quelli Adesso mi chiudono a me, lo sai. soprattutto quelli spam. Ah. Che prima ogni 10 minuti squillava. Oh. Poi avevo preso l'abitudine brutta non di rispondere, però di calcare il dito e lasciarli, no? Prima lo facevano più apposta. Adesso invece no, li lascia squillare. Infatti dura poco, la loro telefonata, il loro squillo dura 5 secondi. Se 5 secondi non rispondi si chiudono loro. Anche
anche a te. No, no, a me non mi chiamano più. Da solo il sistema li mangia, quindi lo caratterizza come spam, tutti, anche la tua. Invece con WhatsApp no, non ha lo spam. $1.769. Oh, siamo in autopista. Se l'avevo finita. Essendo libero mercato, se si trova qui senza gasolio lo paga anche il prezzo che mettiamo noi, capito? Sai che ho commesso un errore per 2 anni che faccio YouTube. Il video non dovevo mai pubblicarlo, appena fatto pubblicato. Dovevo metterlo in programmazione, come al cinema, mica al cinema fanno programmazione, tutti lavorano in programmazione, no? E io mettevo caldo, non aveva visto, cadeva. Invece con TikTok lo devi mettere al caldo, subito, è differente. Riesco a fare questo, Ma sputalo. Stai zitto che mi sto sputando. Io non so sputare. È un pezzo di carta, però non potete sputare. Meglio sto tranquilla sputando. Cosa stanno controllando? Da quanto sei di velocità? 80. No, 100. Hai mi hai detto che è vietato. No, il limite c'è. Se no non arriviamo. Perché che ora sono? Non so se l'ho messo in radio. No, non per 49. calmano le onde, quindi non c'è niente. È un orario perfetto, non c'è né freddo né caldo, niente, tutto bloccato. L'ho studiato perché non capivo anch'io come mai. Era un problema delle onde del mare. A quell'ora si calmano e non c'è né vento né nulla. Mi ricordi a Spinetta, come faceva freddo
torniamo col caldo, eh. Aspettiamo che abbassa il caldo, no? Ma neppure al buio, perché qui No, è no, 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 importante. quello qui tira la, come si chiama? E che è dritta, non c'è nulla tra un paese e l'altro, vero papi? Vai a vedere Barcellona, Madrid, Spagna, ti ricordi? I paesi sperduti, centri commerciali, tutto, vero Cicchi? Ah? Ma lì era troppo, vero? Anche droni potevano mettere qui. Ora quella casa. No, sì, perché non tanto per il caldo, perché i miei occhi, mi devo mettere gli occhiali di sole per ritornare, capito? Il sole non lo troverà più, sono allergica alla luce del sole, forte, quella forte. Chissà che danno fa quella, eh? Tu quella Ray non la vedi più, vero? Quella bella che avevi comprato. Ah? Non ricordo dove l'ho messa. Qui no? Ah, davvero? Forse ce l'ho nello studio. Ah. Dovresti proteggerti adesso, A questa età siamo più vulnerabili, come i bambini, no? E se ce la fai metti anche qui, Ok. ti cammina un po'. Non voglio buchi, capito? No, no, vai però. Ok, calmo, Sono a 110. Va bene. Ah? Vai. Va bene, calmo. Non dirmi vai, perché mi viene paura. Che col caldo non si vede molto, è troppo accecante. Ho gli occhiali di sole, forse l'ho lasciato da qui. Sempre Ah, dritta, io paura. sempre dritta. Cioè. Sì, sì, ok. Io vedo due, capito per quello che ho chiesto. Siccome so che quello è un paesino sperduto. Tu non devi girare né a destra né a sinistra. Ah, ok. Devi mantenere questo. D'accordo. Sono tanti anni che non guido così, E tanti anni. che non vado fino a Sassari. E quanti anni? L'anno scorso siamo andati a... Ma non è come quando vai una volta al mese. Ah, stiamo leggendo una rivista scientifica che dice Vabbè, non farmi spaventare che ho paura, no, che il nostro corpo, Dammi quando- acqua per favore, un po' nervosa. il nostro corpo quando No, sono in curva, un momentino. Il nostro corpo. quando tu non gli dai più cose cattive, lui torna alla normalità. Vedi, da quando ho speso col cioccolato vedo meglio. Quelle gommose fanno male a sì. un cane, fanno male all'essere umano. Però le caramelle dure, al mentolino, queste cose, No, non fanno nulla. fanno meno, no. Ma come si chiama, le gommose no, non vanno bene. Per nessuno, neanche per gli animali. No, no, Allora, dritta? sì. Ok. Sempre
mi capita, ma che a Sassari non mi piace. Mi hanno deportato dalla Giordania e avevo i soldi, mi sono comprato il biglietto per Milano, capito? Da lì da Israele. Sono utilissime queste prepagate. Una cosa Hai visto che anche quando io parto mi metto sempre. due. È più un imprevisto. Ma loro vanno di più a velocità più elevata. Sì, vai un po'. Non avere paura, sto controllando. Poi ti avviso io. Dammi gli occhiali di vista però. Dove sono? Lì, togli la borsa dentro il cassetto. Sono questi. Sì, quelli bianchi. Ecco, vedo bene. È sporco. Mi devi pulire. Sono sporchi. Basta. Bagnalo in un boccettino di acqua di cottina. Perché sono sporchi. Un boccettino di acqua. Ah, dici che vanno bene così. Soprattutto a fianco alle narici. Va bene. Me lo devi dare da questo lato, ok? Grazie. No, peggio, tanto no, peggio non lo posso usare perché hai sollevato tutto il grasso, l'hai spazzato. Io ti metti un goccettino d'acqua nello straccio, una puntina
Niente aria fredda. Vedi che è messa a metà tra il caldo e il freddo. Ok, e metterlo al freddo? Però non esce aria fredda, vero? No, No. Pulito pulito. Adesso ci vedo tutto. Vedo bene. vedi adesso sono le 10:15. E quanto manca? Che ora ti ha detto la signora? Alle 11. Allora dobbiamo camminare. C'è scritto 50, 30. Dritta? Da qui, vero? Sì. Aspetta. La gente è appestata, io non lo so, certa gente. Vedi, sono tutti lì nel rallentato. Coglione, rompi i coglioni. Vai. Vai. Nuraghi Santa Barbara. Posticine che andavamo prima. Però quest'anno che siamo in Sardegna facciamo un po'. Tu non hai foto? Che cosa c'è? Non ti piacciono più i nuraghi? Sì. No? Sì? Solo in Sardegna le abbiamo trovate. In Piemonte non ci sono. No. Nelle Baleari, simile. Ah? Nelle Baleari. Baleari sarebbe Ibiza? Menorca. No? Menorca. Menorca, ok. Quinta. Ma dopo che passano le curve dobbiamo camminare un po'. Io te l'ho chiesto ieri. Mi hai detto così, Perché sapevo che non si poteva superare. 2 ore mi hai detto, Se no sarei andato via alle 8. Sono a 100, Dopo quando c'è un bel rettilineo vai anche a 120. Si può? Sì.
Però se carica continui mi bene. viene nervoso. Dai, va bene, già. Mi stai sovraccaricando. Non parlare di quello. C'è aria. Cinquanta? No, dai, Doppio senso? puoi sorpassare. Posso sorpassare? Sì.
Sassari. E meno male che eravamo a dormire a Rione, Sì. se no sarebbe stato molto questo 3 ore e passa. Avevo lasciato la luce un po' accesa. Quindi Porto Torres. Qui è bella la strada. Coglione. Sempre dritto. Segui la macchina rossa. Ok.
leggermente a destra allo svincolo per Sassari. Qui? Pancali. Sì, questa. Destra. Pancali, sì. Pancali. Ok. Svolta leggermente a destra allo svincolo per Sassari. Pancali. Dritta di là. Tra 600 metri, svolta leggermente a sinistra. Qui a sinistra. Svolta leggermente a sinistra, poi svolta a sinistra e prendi SP18. Ai papi. La curva? Sì. Svolta a sinistra e prendi SP18. Mm. Guarda, Vieni aspetta lì. un attimo che qui. Dritta? Sì. Continua su SP18 per 8 km. Mantieni la destra, piano.
destra. Tra 500 metri, svolta a destra. Svolta a destra. In adagio. Abbastanza. Prima? Via Mosa. Continua per 4 chilometri.
che cancello è? Dovrebbe essere qui a sinistra. Ok. Si è spento Google. Vabbè. Prendo il mio. Chi- Che cosa faccio? Fermati da una parte se riesci. Dei Pini? Via dei Pini? No, ecco, trovato, aspetta. Dritta ancora. Ah, ok. Tra 200 metri, svolta a sinistra e prendi strada provinciale 42 dei Due Mari. Svolta a sinistra e prendi strada provinciale 42 dei Due Mari. Poi svolta a sinistra. destra. Svolta a destra. Vabbè, qui a destra. Tocca chiedere che Tra 300 metri, la tua destinazione si troverà sulla destra. Dovrebbe essere questa stradina sulla destra. La tua destinazione si trova sulla destra. Qui dovrebbe essere questa. Numero 36. Mettiti qui, la chiamiamo.